Grazie a tutti Vi posso disturbare solo un minuto? Ma certo Sì, sì, certo Oh, guarda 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 Va male, grazie tanto Allora scusate il disturbo Prego, prego Scusate Grazie, ciao Grazie Scusate ancora per il disturbo Prego, prego Ciao, grazie Dicevamo Diciamo Basta Quattro lefanti e dei leoni però non riesce a dubbettare